Dimmi ti eh, vai, sinistra 3, lungo doppio, doppio, destra 2 e sinistra 2 e subito tornante destro, accenno destro per tornante sinistro, 50, accenno sinistro, attento destra 2 che chiude, chiude, 50, attento destra 2 che chiude, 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 chiude eh, subito sinistra 2 chiude e subito sinistra 2 chiude e chiude, chiude e chiude, sinistra 2, destra 2 che chiude e chiude, chiude e chiude, chiude e chiude, sinistra 2 chiude, 50 e destra 300, destra 300, sinistra 3 a meno meno, attento eh, meno meno per il destra 2 che va in 2 chiude, va in 2 chiude, accenno destro e subito sinistra 2 molla, sinistra 2 che chiude chiude sinistra 2 chiude e subito destra 2 chiude doppio chiude doppio accenno destra e sinistra 2 destra 2 e sinistra 2 ancora destra 2 e sinistra 2 che chiude e subito destra 2 che va in 2 chiude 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 sinistra 2 chiude e subito destra 2 e destra 2 che chiude destra 2 subito sinistra 4 attento destra 2 che chiude chiude 50 destra 2 che chiude chiude 50 destra 2 chiude ancora 50 destra 2 chiude e subito sinistra 2 chiude in sinistra 2 chiude in destra 2 che chiude chiude apre chiude chiude apre destra 2 rallenta chiude destra 2 chiude attento per sinistra 2 che chiude chiude qua alla casina eh destra 2 che chiude chiude attento accenno destra subito sinistra 2 chiude e destra 2 che chiude attento al cartello piano sinistra 2 che chiude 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 150 destra 2 che chiude chiude destra 2 che chiude subito sinistra 2 che va in 2 chiude chiude va in 2 chiude chiude destra 2 che chiude chiude subito sinistra 2 che chiude chiude subito sinistra 2 chiude doppio sinistra 2 che chiude doppio 50 destra 2 chiude e subito sinistra 2 chiude sinistra 2 che chiude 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 50 in destra 2 che chiude, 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 destra 2, sinistra 2 chiude, chiude, e dentro tornante destro, chiude, chiude, tornante destro, in destra 2 chiude, subito tornante sinistro, 50, attento tornante sinistro, subito destra 2 chiude, 50 per destra 2 che chiude, chiude, in accenno sinistra e destra 2 chiude, doppio, sinistra 2 che chiude, chiude, subito destra 2 chiude, subito sinistra 2 che chiude, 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 e destra 2 chiude, doppio, chiude, doppio, sinistra 2 chiude, sinistra 2 meno, attento che va in 2 chiude, chiude, questo va in 2, 2 chiude, chiude, 50, destra 2 che va in 2 chiude, chiude, va in 2 chiude, chiude, subito sinistra 2 che chiude, chiude, subito destra 2, doppio, doppio, accenno sinistra, attento all'acqua, per il destra 2 che chiude, chiude, acqua, destra 2 che chiude, chiude, acqua, dai a sinistra per il destra 2, subito sinistra 2, chiude, chiude, doppio, chiude, chiude, doppio, subito destra 2, chiude, chiude, doppio, subito sinistra 2, attento per il sinistra 2 che chiude e subito destra 2, subito tornante destro, subito tornante destro, destra 2, sinistra 2 che chiude, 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 subito tornante sinistra 2 che chiude e subito tornante destro, destra 2 che va in 2, chiude, chiude, in sinistra 2 che va in 2, chiude, chiude, subito destra 2, attenta lo sporco per il sinistra 2 che chiude, chiude, spinguto, detento destra 2, stai a destra 2 che va in 2, chiude, vai in 2, chiude, destra 2, sinistra 2, destra 2 che va in 2 e chiude questo, destra 2 che va in 2, chiude, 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 sinistra 2 che chiude, subito semplice tornante sinistra, dentro leva, tornante destro leva, destra 2 chiude e 50, per il destra 2 che chiude e chiude, chiude e chiude, per sinistra 2 chiude, e subito destra 2 che chiude e chiude, sinistra 2 chiude e chiude, attento all'accenno destra per il destra 2 che chiude e chiude, destra 2 chiude e chiude, subito tornante sinistro, accenno sinistro per destra 3, subito sinistra 3, accenno sinistro, accenno destra per il destra 2 che chiude e chiude, bravo Massi, bravo Massi, bravo Massi, bravo Massi. Grazie a tutti